Ciao ragazze e ragazzi, e con grande gioia vi comunico il vincitore della 70ª edizione del Festival di Sanremo 2020. Il vincitore è Diodato con il brano Fai rumore. Oltre ad essere il vincitore assoluto, si è aggiudicato anche il premio della critica Mia Martini e il premio Sala Stampa Lucio Dalla. Il secondo posto va invece a Francesco Gabbani con il brano Viceversa, che si aggiudica anche il premio Team Music. Il terzo posto va ai Pinguini Tattici Nucleari con il brano Ringo Starr. Vediamo anche a chi sono andati gli altri premi. Premio Sergio Bardotti per il miglior testo lo vince Rancore con il brano Eden. Il premio per la migliore composizione musicale votato dall'orchestra lo vince Tosca con il brano Ho amato tutto. Tutti i premi sono stati dati prima di decretare il vincitore. Sul palco rimangono in due, Diodato e Francesco Gabbani, e dopo un'immensa attesa finalmente Amadeus comunica il nome del vincitore del Festival di Sanremo. E tra la pioggia di coriandoli e l'applauso del pubblico, Diodato, con Fai rumore, viene proclamato vincitore. I miei complimenti ad Amadeus e a Fiorello, che ci hanno regalato un festival pieno di emozioni e momenti spassosi. Aggiungerei anche tanti colpi di scena. Tiziano Ferro, il top dei top, che con la sua meravigliosa voce ci ha fatto sognare tra le note delle sue canzoni. Quest'anno Sanremo si è proprio superato in tutto. Qual era la vostra canzone preferita? Avete indovinato il vincitore? Commentate pure. Io adesso vi saluto e vi aspetto al prossimo video. Bye bye!